mercoledì 9 aprile cielo sereno con alternanza di nubi e qualche goccia di pioggia temperatura in lieve diminuzione mare quasi calmo giovedì 10 aprile nubi sparse in miglioramento fino a cielo sereno minima in calo massime stabili mare calmo venerdì 11 aprile nubi di passaggio con temporali in serata temperature stazionarie comprese fra gli 8 e 19 gradi mare calmo la marea di mercoledì 9 aprile è normale la massima alle 21 e 20 60 centimetri la minima alle 14 e 20 5 centimetri